Porta Pronto Moretti alla conclusione Con la prova Ercelli che è andata in vantaggio 33 e 12 Moretti Con il destro Una conclusione Che buca il partiere Ed finisce in rete Il pareggio di Moretti al 34esimo Moretti al suo primo Sigillo bianco-rosso 1-1 Moretti buca la porta 1-1 Moretti dalla distanza In corsa di Moretti Parte il destro Conclusione in porta Moretti E' un siluro E' nel 2-1 Al 37esimo Che gol di Moretti Un missile Che si infila all'incrocio 2-1 del Vicenza La firma è ancora quella Di Federico Moretti 2-1 Fisca l'arbitro Sciacca lascia Delia Crosti Delia In area di rigore La rete Rete del Vicenza Ha segnato Moretti Moretti Porta il Vicenza in vantaggio Terzo gol di Moretti Terzo gol di Moretti E' in vantaggio Colpo di testa di Moretti Che ha staccato in solitudine E avesse porta Portiere Poi Moretti Eccolo lì Ecco la ciliegina Sulla torta Il raso terra Di Federico Moretti A togliere Dal palo basso Qualche ragnatela 3-0 Tutti a casa Tutti a casa Il pubblico di Vicenza Ad aspettare Moretti Una cannonata Federico Moretti Tredicesimo minuto Il Vicenza in vantaggio Il vantaggio di Moretti Una sassata Immobile Coppola Al centro della porta Vicenza 1 Polonia 0 Ha segnato Moretti La curva San Luca E' un delirio Moretti Parte il destro Go Sotto la curva E' un raddoppio di Moretti Cosa c'ha nel destro Moretti Guardate la curva Impazzita 2-0 Ha caricato il destro Che immagine meravigliosa Tutti lì a vedere Moretti Moretti avanza Moretti Ancora Moretti in area Moretti Go Pio Pio Ha fatto tutto Moretti Rete Bianco rosso è il colore Bianco rosso è l'amore Che mi porto nel cuore Di questa città Forza Vicenza leare Forza Vicenza leare Forza Vicenza leare Forza Vicenza leare